Ah, non potrò più resistere ai ricatti, all'operazione che non ha uguale, credo, a fare dei miei pensieri, dei miei atti altro da ciò che sono, a trasformare alle radici la mia povera persona. È, caro Attilio, il patto industriale. Nulla gli può resistere. Non vedi come suona debole la difesa degli amici laici o comunisti contro la più vile cronaca. L'intelligenza non avrà mai peso, mai, nel giudizio di questa pubblica opinione, neppure sul sangue dei lager tu otterrai da una dei milioni d'anime della nostra nazione un giudizio netto, interamente indignato. Irreale è ogni idea, irreale ogni passione di questo popolo ormai dissociato da secoli, la cui soave saggezza gli serve a vivere, non l'ha mai liberato. Mostrare la mia faccia, la mia magrezza, alzare la mia sola puerile voce, non ha più senso. La viltà avvezza a vedere morire nel modo più atroce gli altri, con la più strana indifferenza. Io muoio. Ed anche questo mi nuoce. Nulla è insignificante alla potenza industriale. La debolezza dell'agnello viene calcolata ormai più senza fatica nei suoi pretesti da un cervello che distrugge ciò che deve distruggere. Nulla da fare, mio smarrito fratello. Mi si richiede un coraggio che sfugge totalmente al reale, appartiene ad altra storia. Mi si vuole spelacchiato leone che rugge contro i servi o contro le astrazioni della potenza sfruttatrice. Ah, ma non sono sport le mie passioni, la mia ingenua rabbia non è competitrice. Non c'è proporzione tra una nuova massa predestinata e un vecchio io che dice le sue ragioni a rischio della sua carcassa. Non è il dovere che mi trattiene a cercare un mondo che fu nostro con la classica forza dell'elegia, l'allusione a un fatale essere uomini in proporzioni umane, la Grecia, Roma, i piccoli centri immortali. Un impeto romantico che pareva esanime sopravvivenza mostruosamente si ingrandisce, occupa continenti, isole immani, annette dei di milioni di guadi, percepisce l'odore dell'umidità dei 40 gradi sopra zero, immobili nelle coste, Mogadiscio e le bougainvillee di Nairobi, gli odori bradi delle bestiacce scomposte in un selvatico galoppo per gli sventrati, i radi orizzonti pervasi d'un funebre stallatico. La quantità, l'immensità che pesa inutilmente nel mondo, i cui prati bruciati o marci d'acqua sono una distesa priva di possibile poesia, rozza cosa restata lì, ai primordi, senza attesa, sotto un sole meccanico che, annosa e appena nata, essa subisce come infinità. Ne nasce un bestiale colore rosa, dove il sesso paesano che ognuno ha scoperto in calzoni di allegro cotone, in gonne comprate negli stores indiani, con soli occhiuti o cerchi di pavone, come un'isola galleggia nell'oceano, ronzante ancora per un'esplosione recente e sprofondata dentro le maree. Fiori tutti d'un colore, di cotone, occhiuti e cerchiati, popolano le Guinee galleggiando sul tanfo d'un'uccisione, sul sesso delle estati sempre feroce a divorare cibi cui la notte impone le tinte equatoriali della morte precoce, il blu e il viola e la polvere orrenda, la libertà che partorisce il popolo con voce familiare è in realtà tremenda. Il nero dei villaggi, il nero dei forti coloniali, il nero degli hotel, il nero delle tende.
E alba Pratalia araba, alba Pratalia, alba Pratalia, i prati bianchi. Così mi risveglio il mattino in Italia, con questa idea dei millenni stanchi bollata nel cervello. I bianchi prati del comune, della diocesi, dei banchi toscani o cisalpini, quelli rievocati nel latino del duro, dolce salimbene. Il mondo che sta in un testo, gli stati racchiusi in un muro di cinta, le vene dei fiumi che sono poco più che rogge, specchianti tra le gaggie supreme, i ruderi, consumati da rustiche piogge e liturgici soli, alla cui luce l'Europa è così piccola, non poggia che sulla ragione dell'uomo e conduce una vita fatta per sé, per l'abitudine, per le sue classicità sparute. Non si sfugge, lo so, la negritudine è in questi prati bianchi, tra i covoni dei mezzadri, nella solitudine delle piazzette, nel patrimonio dei grandi stili della nostra storia. La negritudine, dico, che sarà ragione. Ma qui a Casarola splende un sole che morendo ritira la sua luce, certa allusione ad un finito amore.